Forza lotta, vincere lì, non ti lasceremo mai! Aè, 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 rosa, aè, forza lotta, vincere lì, non ti lasceremo mai! Aè, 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 rosa, aè, forza lotta, vincere lì, non ti lasceremo mai! Aè, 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 rosa, aè, forza lotta, vincere lì, non ti lasceremo mai! Aè, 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 rosa, aè, forza lotta, vincere lì, non ti lasceremo mai! Aè, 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 rosa, aè, forza lotta, vincere lì, non ti lasceremo mai! Aè, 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 rosa, aè, forza lotta, vincere lì, non ti lasceremo mai!